Mi riprendi, mi proteggi, meridiano, rosa nulla, flettifiato, fluido flutti, ne ridiamo, che ricordi, stare insieme, non finito, non distrutto, ne cadevi, ora invece, come ora, come sempre, vedi vento, quanti scorre, giorni tempo, dura poco, devi al tempo, più durare, non è niente, passa lento, meno male, fioco aria, nonostante, luce il giorno, fai felice, se saprai, si trasformi, basta poco, si addiventi.